Appena arrivati li abbiamo massacrati mentalmente Sì signore, no signore, sì signore, no signore, sì signore, no signore Ti faccio sua sorella se non ti togli quel sorrisetto dalla faccia, è chiaro? Io sono Jordan, ho 12 anni, faccio botte, rubo e mi sc***o madre Jordan è un insolente, la scuola si masturba continuamente Inizia a correre! E cosa vuoi fare da grande? Mi sc***o madre Ho iniziato a spacciare spaghetti e a frequentare uno scheletro Quando mi arrabbio l'unica cosa a cui penso è di un cibo, italo, americano o messicano Ehi queste ciambelle sono ciambelle Che trip Ha rubato la tv e l'ha venduta per comprarsi la tv Sono confuso Non durerai 5 minuti lì dentro, te lo prometto, 5 minuti Solo 5 vedrai Delle panatine ti innamorerai Quando Joseph si arrabbia devo contenerlo Oh no! Lei si trova qui perché ha un problema No, lei avrà un problema Sì, è vero! Potresti essere ammazzata adesso La tua vita finirebbe in questo momento E nessuno se ne accorgerebbe finché il tuo cadavere puzzerà O uscirà dal sangue dalla porta Chi se ne importa? Porta Porta Abbassate la testa perché state per trovarvi faccia a faccia Un assassins Stuprat faccia Tori Medofili Lal Mi chiamo Clifton, sono qui per scherzo Sono quello Giusto perché lo sappiate io sono Batman Stasera siamo in tribunale per spiegarvi come funziona il sistema giudiziario Com'è il tuo rapporto con Daria? Litighiamo sempre Ti condanno a morte Se ci si perde, ci si perde finché non si viene ritrovati Ho sentito la storia di una madre che ha salvato la vita e i suoi bambini nel deserto Coprendo le loro teste di pipì